Oltre 1000 persone a Treviso, qualche centinaio a Castelfranco, diverse decine anche a Montebelluna, con i numeri della questura che come sempre divergono da quelli dei manifestanti. Questura che proprio in queste ore, accanto alle altre forze dell'ordine, sta valutando se procedere con provvedimenti e sanzioni per il mancato rispetto delle norme anti-Covid, una verifica del tutto simile a quella fatta a margine dei festeggiamenti per la finalissima Italia-Inghilterra. Di certo, al di là delle cifre esatte e delle possibili ripercussioni, il colpo d'occhio in Piazza dei Signori alle 18 di un sabato sera di luglio ha raccontato di un'adesione massiccia partita sui social a poche ore dall'obbligatorietà del Green Pass fissata con decreto dal governo. A Castelfranco i manifestanti si sono dati appuntamento in piazza Giorgione per poi sfilare fino al municipio e così ai no mask della prima ora, ai no vax di questi ultimi mesi si sono aggiunti i no pass contrari alle ultime mosse dell'esecutivo che diverse frizioni stanno creando anche all'interno dello stesso mondo politico. Già la libertà, concetto giuridico ma anche psicologico che la pandemia ha oggettivamente compresso. Dobbiamo confrontarci con una limitazione molto seria, con la limitazione della morte, che noi abbiamo perennemente di fronte non solo rispetto alla morte fisica del corpo, ma anche rispetto alla morte sociale, all'impossibilità di avere delle relazioni, alla morte economica nel vedere chiuse delle attività. Di fronte a questa sensazione di mancanza di libertà mi sembra che gli animi si stiano particolarmente esasperando. Esasperazione quindi che non fa bene a nessuno, ma forse per questo bisogna anche intendersi su cos'è e cosa non è la libertà. La condizione dell'essere umano non è quella di fare ciò che vogliamo, perché se fosse questo possibile, le dico che io metterei subito la firma per poter scegliere di non invecchiare, per poter scegliere di non morire, di non vedere mai i miei familiari ammalarsi. Quindi la vera condizione dell'essere umano purtroppo è solo di avere la libertà di assumersi la responsabilità delle proprie scelte.